Siamo nel vigneto di Bernizza di Dolegna del Coglio dell'azienda Veniche Venica, una famiglia che abita in questi territori dal 1930, quando il nonno Daniele ha comprato la casa dove abitava e dove lavorava già come mezzadro. La filosofia che ha accomunato il nonno Daniele con noi, che rappresentiamo la terza generazione, e quello che poi sarà il futuro, la quarta generazione, è molto semplice: rispetto dell'ambiente e soprattutto, attraverso un prodotto che è il vino, raccontare la nostra terra, una terra difficile, una terra di confine, dove però la natura veramente è il bene più prezioso. Dobbiamo fare in modo che rimanga un patrimonio anche per il futuro, per i nostri figli. Non possiamo non capire che dobbiamo tutti insieme fare la differenza nell'impattare poco, consumare poca acqua, dal punto di vista territoriale far invecchiare la vite, permettere che diventi veramente portavoce di quel suolo, di quel territorio, e che il consumatore finale poi riconosca il luogo di produzione. Fra le innovazioni riuscite, sono riuscito ad abbinare ad esempio il pirro di Serbo in modo artigianale, abbinandolo a un tagliaerba. Con questo sistema abbiamo la possibilità sia di tagliare l'erba nel filare e bruciare l'erba nel sottofila, vicino alla vite. Quest'anno, con sistemi di potatura differenti, abbiamo fatto 2 cimature in meno rispetto agli altri anni. Questo contribuisce tutto a passare meno nel vigneto, per cui meno compattamento del terreno e meno produzione di gas serra. Veniche e Venica non solo vini, ma anche ospitalità di tipo agrituristico, per instaurare un rapporto diretto con il consumatore finale. Consumatore che viene attratto da una bottiglia di vino, poi viene sul territorio per scoprire i profumi e i sapori della nostra terra. Viva è il progetto che la famiglia Venica ha scelto per tutelare l'ambiente e soprattutto per fare in modo che il consumatore finale capisca l'importanza di questa nostra realtà, di essere vignaioli rispettando le tradizioni dei nostri nonni, ma con in più la consapevolezza della ricerca scientifica.